Questa paglietta è una cazzata, paglietta 140 Non mi conviene a prendere questa paglietta Questa, eh eh Cazzo di sole ho Cazzo di madre, spalla, madre Spalla, vede Spalla, spalla Spalla Avernano Gennievi E' pronto su te o no? Dai che dopo andiamo al pizzo Vittorio c'ha una consaggiccia E' troppa fredda Guarda dove stavo, guarda dove stavo lì No, c'è, c'è la mista E' ripartito, ora la prendo in giù Ci metto, ci metto Tu? Eh eh Sì, quindi ora su sopra puoi regalare qua E' dori questa qui, melò Questa paglietta Questa paglietta è scottata per il deserto Questa paglietta è scottata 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 E' di chi città C'è io Hai visto? C'è piotti Ma si! Ma dove sei che tu hai? E' ho? Quanto cazzo è bello in Gennievi? Eh sì sì sì, la paglietta Eh? Da babbo natale proprio La stufola è bella tutta, dai su te su Bumbà Dai in Gennievi che sognavi di soprire, su dai si è andato lì mi hai messo la manetta oh voci va tutto di fuori riusciranno a fare un day i nostri amici? o fra te Giannelli ti assiedermi per un giorno? il grosso è fatto la neve è sciolta quindi il grosso è fatto lo sai tu che per sciogliere la neve ci vuole 5 volte il calore che ci vuole per far bollire un chilo di acqua? lo sai? ma tu sei sicuro di quello che stai dicendo? io sono sicurissimo ci fa un calore tanto per far senare tu mi capisci il famoso calore di fusione è quasi come quello di bollissimo ma certamente il più di tanto non si è spresciato hai i grandi racconti che ci fuggono hai visto qua i rozzi per qua per qua per qua su ancora ancora è in calice metta sei posto siamo quasi pronti un tocco qui sta e qui la lutava lì non ci passa non ci passa siccome che siamo arrivati siamo partiti un'ora noi siamo arrivati prima di loro allora eravamo a stefondiente si è fatto l'atroccia quando passiamo sul cimallago dell'osso e gli arriva aiutato no no qui ti ha già regalato che fai ma ora chiamiamoci come devi pagare i diritti d'autore a noi perché mica gli attori si pagano ingegnere gli attori si pagano gli attori si pagano e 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